Gli ecosistemi costieri sono tra gli ambienti maggiormente colpiti dalle invasioni biologiche. Questo perché è maggiore la pressione antropica dovuta al turismo balneare estivo. Le specie invasive che maggiormente minacciano questi ambienti sono specie provenienti da climi mediterranei molto simili al nostro, come per esempio il Sudafrica, l'Australia o il Centro America. Tra queste specie invasive, all'interno del progetto Res Maris, sono state selezionate alcune che sono le più pericolose e che sono state poi coinvolte dagli interventi di eradicazione. Tra queste le specie del genere Acacia, del genere Agave, che sono state proprio l'oggetto degli interventi di eradicazione. Queste specie sono così diffuse nell'ambito costiero perché sono specie utilizzate soprattutto a scopo ornamentale, sia dai proprietari delle case in ambito costiero ma anche nel verde pubblico. Quindi una delle azioni fondamentali è stata quella di comunicazione per diffondere quelle che sono le buone pratiche nell'ambito della coltivazione di queste specie nei nostri giardini. Evitare di introdurre specie invasive a scopo ornamentale è l'azione più importante. Nel caso in cui le specie invasive siano ampiamente diffuse sugli habitat e minacino appunto quelle che sono il nostro habitat prioritario, non si può far altro che intervenire con l'eradicazione totale delle piante. Nel caso in cui ci troviamo di fronte a individui giovani è molto facile l'eradicazione manuale, asportando completamente il materiale vegetativo. Nel caso in cui invece si tratti di specie adulte, allora bisogna intervenire con interventi meccanici. È importante portare via dal suolo qualsiasi residuo vegetale, perché qualsiasi parte della pianta potrebbe rivegetare. Moltissimi semi potrebbero rimanere nel suolo perché è una pianta, la caccia saligna, che produce centinaia di semi. E quindi un'altra cosa importante è quella di eliminare le parti, le infiorescenze, prima della completa fioritura e fruttificazione, in modo tale da evitare che i semi cadano nel suolo e possano germinare nel momento più opportuno per questa pianta. Pensate che questi semi possono restare vitali nel terreno per oltre 50 anni. La caccia saligna purtroppo dal momento in cui vengono tagliati alla base del fusto la parte vegetativa, ha la possibilità di ricacciare, di rivegetare soprattutto dalle radici o dalla base del fusto. Quindi abbiamo pensato di fare azioni di controllo proprio per evitare anche l'asportazione totale della pianta dal suolo, che in ambito costiero è molto sensibile ai fenomeni di erosione, coprendo con teli antigerminativi le basi dei fusti. Allora, le criticità maggiori sono state essenzialmente due. Una, diciamo quasi simultanea all'intervento di eradicazione, è importantissimo direi, pensare subito all'intervento di piantumazione, di renaturalizzazione, perché nell'ambito costiero, soprattutto dunale, dal momento che viene eliminata quella che è la stabilizzazione della duna dovuta alle radici, in questo caso delle specie invasive, è opportuno immediatamente sostituire questa stabilizzazione con altre piante, ovvero con le nostre piante autoctone. L'altra criticità invece è dovuta al mantenimento dell'intervento effettuato. Quasi sempre nei progetti LIFE, per fortuna, esistono un periodo di post-LIFE in cui questo mantenimento viene effettuato ripetendo appunto quelle che sono le azioni durante il progetto. Questo perché c'è proprio la capacità da parte di queste piante di ricacciare o
nel caso in cui la banca del suolo contenga semi di acacia, anche di rimanere vitali per parecchio tempo e germinare nelle condizioni ambientali favorevoli. Tutte le attività che abbiamo intrapreso in questi interventi sono completamente irreplicabili, soprattutto nell'ambito costiero mediterraneo.